699 sono i residenti ad oggi nel centro storico di Venezia. L'idea di mettere un contatore settimanalmente aggiornato che registri gli effettivi residenti è venuta a 4 giovani veneziani preoccupatissimi del continuo esodo verso la terraferma. E sono i numeri a dimostrarlo. Cosa ne sarà di Venezia senza i veneziani? E cosa si può fare per fermare la fuga o addirittura far tornare i giovani in città? Il problema dell'abitazione è il problema numero 1 della città, tutto il resto viene dopo. Senza veneziani Venezia non può esistere. La percentuale di anziani è molto alta, ma nessuno parla mai dei giovani che vogliono stare qui, che hanno famiglia, che hanno figli, che lavorano. Venezia ha anche i giovani. Il display è esposto nella vetrina della farmacia Morelli in Campo San Bartolomeo, come dire che la città di Venezia ha bisogno di una forte cura ricostituente. Certamente sì, l'ambiente è quello giusto, per cui ricostituenti ne abbiamo e speriamo di invertire la tendenza con questa cura ricostituente. Qualcuno in meno al punto che si possono contare come i giorni che passano su un display luminoso, ma la conta in realtà è quella dei veneziani che lasciano il centro storico lagunare per spostarsi in terraferma. La campagna antispopolamento lanciata dal gruppo Venezia, come ci racconta Ivana Gottlieb. C'è curiosità per questo display posizionato nella vetrina di una farmacia veneziana. Un countdown come quelli che segnano l'avvicinarsi di un grande evento, ma in questo caso la scritta luminosa segna il continuo diminuire degli abitanti di Venezia. E siamo molto preoccupati e allarmati e vogliamo sensibilizzare e mettere in guardia tutti quanti su questa parabola discendente molto grave. Venezia si spopola e c'è chi vuole denunciarlo. Ho accolto questa iniziativa che permette di vedere, di monitorare quella che è purtroppo in questo momento la diminuzione della popolazione veneziana. Speriamo che ci siano inversioni di tendenza e per cui l'ho accettata ben volentieri. Un'iniziativa originale dalla quale però emerge un dato scoraggiante. Nel 1951 Venezia sfiorava infatti i 175.000 abitanti, oggi ce ne sono appena 60.699. La città è turistica, l'abbiamo voluto così. Noi quei pochi che siamo rimasti dobbiamo adeguarci. Non c'è spazio per i giovani, c'è il problema della casa. No? Solo noi anziani siamo rimasti. Ma perché i giovani se ne vanno? Perché qui è troppo caro, non si può farsi vivere di turismo.